3, 2, 1, vai, molta attenzione, sinistra 2 scivola, attenzione, destra 5, tieni, destra 5, tieni, tieni giù, destra, sinistra 4 meno, tieni giù, sinistra 3, apre, stringe, tieni giù e sinistra 2 scivola, molta attenzione, intornante destro, più, 50, ritarda, sinistra 3, attenzione, cimola, 100, dosso, 20, dosso, attenzione, tornante sinistro, dosso, 6, sinistra, attenzione, tieni giù, 20, destra 4, ritarda, sinistra 4, 10, destra 5, 40, stringe, sinistra 3, destra 5, lunga, torna, tieni, 50, sinistra, attenzione, sinistra 4, lunga, lunga, vai, su, dosso, 100, dosso, in, 6, adesso, 50, destra 4, attenzione, stringe, e ritarda, sinistra 3, destra 5, doppia, 50, sinistra 10, destra 30, dosso, 50, lei, destra, in, destra 5, sinistra 2 scivola, sinistra 5, 30, destra, 6, sinistra, in, destra 5, 40, sinistra 5, ritarda, 40, destra 2, 40, sinistra 2, lunga, torna, tieni, 30, destra, destra 5, sinistra 4, destra 5, destra 4, tieni giù, molta attenzione, e, sinistra 3, apre, attenzione, e, stringe, destra, sinistra 2, destra 5, doppia, 50, dosso, attenzione, tieni giù, torno, 10, stringe, e, destra 5, sinistra 4, meno vai, destra 5, 200, giù, dorso, in, sinistra 5, sinistra 4, tieni, 50, 6, sinistra, 100, stringe, destra 2, chiude, tor, 40, scivola, in, 6, sinistra, 50, 6, adesso, 40, sinistra 2, 50, destra 4, subosso, 50, destra 5, chiude, 50, 6, sinistra, 50, sinistra 2, 40, tieni giù, e, sinistra 5, 100, tornante destra, attenzione, 50, sinistra, sinistra 3, attenzione, 30, destra 4, più, più, e, su, dosso, sinistra 4, lunga, lunga vai, 200, sacrifica, sinistra, sinistra 5, attenzione, destra 2, molta attenzione, e, sinistra 5, 50, sinistra 2, attenzione, 20, finis, 5, aper, sinistra 2, scivola, attenzione, 30, destra 2, più, 100, sei, destra, cosso, sei, sinistra, ritarda, sinistra 3, attenzione, sinistra 2, scivola, chiude, destra 2, lunga, fondazioni, e, sinistra 5, sinistra 5, Grazie a tutti.